5.000 eh 5 Sinistra 3 più vai 50 Al re Destra 2 meno Per Sinistra 4 più vai 50 Sinistra 6 100 a vista Al muro stacca Sinistra 3 sotto Subito Sinistra 3 meno meno 30 Sinistra 4 lunga vai 50 Acceno destro E sinistra Non tagliare 550 a vista Acceno sinistro Subito al prato Sinistra 3 meno Sinistra 3 meno al prato 50 Torso Acceno destro 70 sinistri Al re Destra 5 50 Al paracari Acceno destro E sinistro All'albero Subito destra 3 meno Subito destra 3 meno Destra 3 meno Per Acceno sinistro Vai 70 Alla roccia Sinistra 4 Per Destra 5 lunga Diventa 4 meno Stacca subito Tornante destro Stacca subito Tornante destro Sinistra 5 Sinistra 5 Sinistra 5 E All'u8 Sinistra 4 In destra 4 Diventa 5 150 a vista Al verde Sinistra 2 meno Sinistra 2 meno E ai bidoni Sinistra 2 più vai Sinistra 2 più vai 30 Acceno sinistro E acceno destro In sinistra 5 Al muro Sinistra 5 secca Sinistra 5 secca 70 Attenzione destra 5 Diventa 3 meno Diventa 3 meno Questa 70 Al muro Sinistra 5 sotto Subito destra 2 Meno gira Sporca 100 Ai sassi Destra 5 E Destra 4 Stacca sinistra 2 Igalbilone Destra 3 più vai E ritardo al muro Destra 3 sotto Destra 3 sotto Subito sinistra 3 più Diventa 4 Diventa 4 50 a destri Al amai Sinistra 2 sale 50 a sinistri Destra 4 più E al cartello Destra 3 più Per Dosto dritto 50 Acceno destro Acceno sinistro In destra 6 70 Dosto stai al centro 70 Le rocce Destra 4 secca Destra 4 secca E Finerei Sinistra 3 più tieni In Acceno destra Destro lungo 50 Destra 5 secca 80 In fondo Sinistra 4 Diventa 3 In destra 3 meno meno In destra 3 meno meno Per sinistra 4 più vai Sinistra 4 più vai 100 misti Al Rai Sinistra 3 più lunga Sinistra 3 più lunga Per Acceno destro 30 sinistri Attenzione Destra 3 meno sotto Stacca subito Sinistra 4 più Acceno destro Subito Destra 2 meno Destra 2 meno In Sinistra 2 meno più E gira Andiamo Demolire Tira il freno A mano Andiamo Demolire Si a posto Sì a posto Lo si è tagliato qua E né Demolire Eh Andiamo Demolire Grazie.